Ciao a tutti, in questa occasione studieremo il passato prossimo. Questo tempo è un po' difficile da imparare, perciò fa molta attenzione al contenuto della presentazione. Senza altro da aggiungere, cominciamo. Prima di tutto, dobbiamo studiare come si forma una frase in questo tempo verbale ed il suo uso. Il passato prossimo ha un solo uso: raccontare fatti al passato recente. Il passato prossimo appartiene ai tempi verbali composti. Si chiamano composti perché per costruirli devi utilizzare un ausiliare, essere o avere, ed un verbo nella sua forma di participio passato. Nel caso del passato prossimo, l'ausiliare deve essere coniugato al presente indicativo. Dunque, la struttura del passato prossimo è la seguente: ausiliare essere o avere coniugato al presente indicativo più verbo coniugato al participio passato. Al momento non lo sappiamo, ma questi verbi sono nella forma del participio passato. In seguito vedremo come si forma il participio passato. Il participio passato ha due forme: regolare ed irregolare. Ognuno ha rispettive regole di formazione. Cominciamo con la forma regolare. La forma regolare del participio passato si costruisce della seguente maniera: se il verbo finisce in are, prende la terminazione ato. Se il verbo finisce in ere, prende la terminazione uto. Se il verbo finisce in ire, prende la terminazione ito. Ricordiamo che il passato prossimo è composto da un ausiliare, essere o avere, al presente indicativo ed un verbo al participio passato. Adesso vediamo la formazione del passato prossimo con ogni ausiliare, cominciando con l'ausiliare avere. Nella seguente tabella abbiamo la struttura del passato prossimo usando l'ausiliare avere. Parlare, terminazione are, si coniuga io ho parlato, tu hai parlato, lui, lei ha parlato, noi abbiamo parlato, voi avete parlato, loro hanno parlato. Ricevere, terminazione ere, si coniuga io ho ricevuto, tu hai ricevuto, lui, lei ha ricevuto, noi abbiamo ricevuto, voi avete ricevuto e loro hanno ricevuto. Spedire, terminazione ire, si coniuga io ho spedito, tu hai spedito, lui, lei ha spedito, noi abbiamo spedito, voi avete spedito e loro hanno spedito. Con l'ausiliare essere c'è un'importante regola di coniugazione al passato prossimo. La regola dice che quando si usa l'ausiliare essere, il participio passato concorda con il soggetto. Ecco alcune frasi. Il ragazzo è andato in Francia. Il ragazzo è maschile singolare, dunque il participio passato ha la terminazione o. La ragazza è andata in Italia. La ragazza è femminile singolare e allora il participio passato ha la terminazione a. I ragazzi sono andati in Spagna. I ragazzi è maschile plurale, dunque il participio passato porta la terminazione i. Le ragazze sono andate in Germania. Le ragazze è femminile plurale, perciò il participio passato porta la terminazione e. Quindi la costruzione del passato prossimo con l'ausiliare essere è la seguente. Usando i verbi cambiare, crescere e partire, abbiamo io sono cambiato, sono cambiata. Tu sei cambiato, sei cambiata. Lui è cambiato. Lei è cambiata. Lei formale è cambiato, è cambiata. Noi siamo cambiati, siamo cambiate. Voi siete cambiati, siete cambiate. Loro sono cambiati, sono cambiate. Con crescere abbiamo io sono cresciuto, sono cresciuta.
Tu sei cresciuta. Lui è cresciuto. Lei è cresciuta. Lei, formale, è cresciuto, è cresciuta. Noi siamo cresciuti, siamo cresciute. Voi siete cresciuti, siete cresciute. Loro sono cresciuti, sono cresciute. E compartire abbiamo io sono partito, sono partita. Tu sei partito, sei partita. Lui è partito. Lei è partita. Lei, formale, è partito, è partita. Noi siamo partiti, siamo partite. Voi siete partiti, siete partite. Loro sono partiti, sono partite. Adesso studieremo la forma irregolare dei participi passati. La forma irregolare del participio passato è composto da 8 gruppi di verbi con una terminazione diversa tra di loro. Nel primo gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione WT o. Alcuni verbi di questo gruppo sono fare, dire e leggere. Nel secondo gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione RTO. Alcuni verbi che seguono questa regola sono aprire, offrire e soffrire. Nel terzo gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione NTO. Alcuni esempi sono i verbi piangere, spegnere e spingere. Nel quarto gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione LTO. In questo gruppo abbiamo i verbi scegliere, togliere, raccogliere, eccetera. Nel quinto gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione SO. In questo gruppo abbiamo i verbi prendere, rendere, accendere, eccetera. Nel sesto gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione STO. Alcuni esempi sono i verbi rimanere, chiedere, rispondere, eccetera. Nel settimo gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione RSO. I verbi che seguono questa regola sono perdere e correre. E nell'ottavo ed ultimo gruppo abbiamo i verbi che prendono la terminazione WSO. Alcuni verbi di questo gruppo sono mettere, succedere, permettere, eccetera. Abbiamo anche un piccolo gruppo di verbi con altre terminazioni. I verbi sono i seguenti. Essere, il suo participio passato è stato. Venire, il suo participio passato è venuto. Vivere, il suo participio passato è vissuto. E nascere, il suo participio passato è nato. Un'informazione importante è che i verbi essere e stare hanno lo stesso participio passato, stato. Abbiamo studiato le regole per formare il passato prossimo. Adesso vedremo alcune frasi al passato prossimo. Abbiamo le seguenti 4 frasi. Anna e Luigi si sono sposati 45 anni fa. Il famoso stilista di moda Gianni Versace è ucciso il 15 luglio 1997. Hai rovinato la maglietta. Mi dispiace, papà. Ieri ho visto un ragazzo molto bello. Notiamo come nei primi 2 esempi l'ausiliare utilizzato è essere, mentre le altre frasi usano l'ausiliare avere. Perché? Perché esistono regole per determinare l'ausiliare adatto in una frase al passato prossimo. Quindi studieremo queste regole. Avere o essere. Cominciamo con l'ausiliare avere. L'ausiliare avere si usa con i verbi chiamati transitivi. Questi sono quelli che possono avere un complemento di oggetto diretto. Rispondono alle domande chi o che cosa. Per esempio, al passato prossimo il verbo incontrare usa l'ausiliare avere, perché se diciamo Bruno ha incontrato, manca un'informazione. Chi ha incontrato Bruno? La risposta è
Bruno ha incontrato Daphne. Un altro esempio è il verbo mangiare, che al passato prossimo usa anche l'ausiliare avere, perché se diciamo ieri ho mangiato, manca un'informazione. Che cosa ho mangiato? La risposta è ieri ho mangiato pasta. Vedremo adesso quando si usa l'ausiliare essere. L'ausiliare essere si usa con 1. Verbi di movimento, 2. Verbi di stato in luogo, 3. Verbi di cambiamento di stato, 4. Verbi riflessivi e 5. Altri verbi. Vedremo qualche esempio con ognuna di queste categorie. Prima categoria, verbi di movimento. Alcuni verbi di movimento sono andare, venire, partire, tornare, eccetera. Abbiamo come esempi: Rosa e Gerardo sono andati al mare la scorsa vacanza. Lucia è arrivata dal Messico questa mattina. Seconda categoria, verbi di stato in luogo. I verbi di questa categoria sono essere, stare, restare e rimanere. Ad esempio, il ragazzo è rimasto tutto il giorno a casa per la pioggia. Per una malattia, mia madre è stata in ospedale durante diversi giorni. Terza categoria, verbi di cambiamento di stato. Abbiamo i verbi crescere, diventare, ingrassare, dimagrire, nascere, morire, eccetera. Per esempio, per la costante generazione di spazzatura, il riscaldamento globale è diventato il principale problema mondiale del XXI secolo. Grazie all'esercizio fisico e ad una dieta equilibrata, Leonardo è dimagrito molto. Quarta categoria, verbi riflessivi. Alcuni esempi sono alzarsi, pettinarsi, pentirsi, divertirsi, eccetera. Una cosa importante dei verbi riflessivi è che portano il rispettivo pronombre riflessivo prima dell'ausiliare essere. Pertanto, la struttura dei verbi riflessivi al passato prossimo è la seguente: pronombre riflessivo più ausiliare essere al presente più verbo al participio passato. Abbiamo come esempi di verbi riflessivi al passato prossimo: mi sono lavato, ti sei divertita, si è lavata, ci siamo pentiti, vi siete alzate, si sono svegliati. Abbiamo come esempi le seguenti frasi. Francesca si è arrabbiata perché il suo cane ha rovinato le sue scarpe. Prima di andare alla festa, Lisa si è truccata un po' per migliorare il suo aspetto, secondo lei. Quinta categoria. In questa categoria troviamo verbi come piacere, sembrare, accadere, succedere, eccetera. È importante conoscere che, nella maggior parte dei casi, questi verbi si usano alla terza persona singolare e plurale e con i pronomi indiretti mi, ti, li, le, ci, vi, li. Abbiamo le seguenti frasi. A Marzia le è piaciuta la cena che ha preparato sua madre. Ieri ho letto un libro sui pirati. Mi sono molto interessata. Abbiamo studiato quando si usa ogni ausiliare, ma esistono due casi particolari dove l'ausiliare dipende da caratteristiche specifiche del verbo. Impareremo entrambi i casi. La prima condizione è la transitività del verbo. Un verbo può essere transitivo o intransitivo. Nel passato prossimo, se il verbo è transitivo, si usa l'ausiliare avere. Se il verbo è intransitivo, si usa l'ausiliare essere. Abbiamo come esempio il verbo finire. Della forma transitiva abbiamo la seguente frase. Io, Elena e Omar abbiamo finito l'università. In questa frase il verbo finire è transitivo perché risponde alla domanda che. Io, Elena ed Omar abbiamo finito. Che abbiamo finito? Io, Elena ed Omar abbiamo finito l'università. Inoltre, ecco la forma intransitiva di finire. Il film
è finito 30 minuti fa. In questo esempio il verbo è intransitivo perché non risponde né a che o chi, pertanto deve utilizzare l'ausiliare essere. Altri verbi che seguono questa regola sono cominciare, cambiare, aumentare, eccetera. E per finire questa presentazione, la seconda condizione sono i verbi servili. Al passato prossimo, i verbi servili prendono l'ausiliare richiesto dal verbo all'infinito. Con l'ausiliare avere abbiamo la seguente frase. Marisa è stanca perché ha dovuto organizzare i documenti dell'azienda. Qui abbiamo usato l'ausiliare avere perché al passato prossimo il verbo organizzare è un verbo transitivo. Dunque usa l'ausiliare avere. Con l'ausiliare essere abbiamo la seguente frase. L'anno scorso Monica finalmente è potuta andare in Egitto. In questo caso dobbiamo usare l'ausiliare essere perché al passato prossimo il verbo andare è un verbo di movimento e quindi usa l'ausiliare essere. Con questo abbiamo finito lo studio del passato prossimo. Spero di avervi aiutato. Grazie per l'attenzione e alla prossima puntata.